Il prossimo brano si ispira ad un racconto scritto dalla musicante Lorella Fanotti, contenuto nella sua raccolta Racconti dietro l'angolo. Il maestro Narciso dell'Avanzato, dopo aver letto il racconto, ha prodotto un piccolo poema sinfonico. A voi la lettura del racconto e il brano composto e diretto dal maestro dell'Avanzato. Con Luca Ricondi, solista alla tromba, a voi Tre note di Fricorno! Scendere in cantina da solo era stata una prova di coraggio, in minima parte perché era vietato dal babbo e in gran parte perché aveva una paura cane. Era buia la cantina. Un'ulteriore prova fu quella di sollevare la pesante anta del baule con il rischio di schiacciarsi le dita, ma ci riuscì, lo aprì senza fare il minimo rumore. Sembrava il baule dei pirati. C'erano due maniglioni ai lati e le serrature di ferro sul davanti. Diede inizio alla scoperta dei tesori, ammucchiando tutto intorno a lui. Scatole di lettere, vecchi vestiti, un vecchio pupazzo, riviste impolverate, legate con una corda, una specie di cappello nero da carabiniere. Per ora niente di interessante. Solo il baule in sé gli interessava, appartenuto a chissà quale pirata, con tutta quella polvere che gli imbiancava i vestiti e gli solleticava il naso. Si sarebbe preso anche uno scapaccione per essersi sporcato tutto. La mamma diceva che non faceva altro che lavare i suoi vestiti, ma non era vero, lui lo sapeva, c'era la lavatrice. A un certo punto le sue manine toccarono qualcosa che al tatto sembrava diverso da tutte le altre cose. Una cosa fredda, dura. Tirò fuori il suo bottino. Era una tromba, ma non una di quelle di cartone del carnevale e nemmeno una tromba di plastica di quelle che vendono alle fiere. Era una tromba vera. La doratura era quasi scomparsa, lasciando il posto a delle macchie arancioni con tanti foruncoli tra le ammaccature. La nonna gli aveva raccontato che il nonno suonava nella banda, ma non parlava di tromba, diceva il nome di un altro strumento che non riusciva a ricordare, era un nome tipo rinoceronte, era corno, sì, corno, anzi, flicorno. Alzò lo strumento, mi manca un suonatore. Ma mancavano i tasti e se pigiava gli facevano male i polpastrelli e poi puzzava anche un po' di muffa. Schifato, ma deciso a provare, se lo portò alle labbra. Uscì una pernacchia, poi un'altra. Forse era meglio rimettere tutto a posto e risalire. Ma il flicorno e il cappello li avrebbe portati con sé. Erano il suo bottino. Non passò giorno che non soffiasse nel suo flicorno e le pernacchie diventavano sempre meno brutte fino a quando per miracolo uscì un suono piacevole. Pigiò l'unico tasto di madreperla e uscì un altro suono leggermente diverso. Incurante del fastidio procurato dal tasto mancante, fece un altro suono ancora. Tre note di flicorno per oggi potevano bastare. Forse non era nato un musicista, ma di sicuro era nato un grande amore. Un amore che sarebbe durato tutta la vita.